Silenzioso, infinitamente piccolo sogno, invisibile fra gli invisibili, mi aggiro silenzioso nel mio sogno di vita, sogno la vita, quella che è in te e per sognare la morte ho bisogno che tu muoia, ma come la morte la vita stessa è sogno immortale che vive in me ad ogni tua vita, riflesso nello specchio di un mondo invisibile, canto il fuoco, la luce, il tempo che non posso lasciare andar libero di scorrere oltre questo mio sogno, sogno dunque di nascere, benché il nascere non sia che un gioco di specchi nei cui frammenti mi sporco, mille occhi attraverso cui guardo te e vedo ciò che tu vedi, ho sognato il deserto e il vento perché una voce potesse urlarvi dentro il mio nome, ora capisci che non puoi essere solo, non cercarmi perché non puoi vedermi, sono ovunque tu sei, tanto infinitamente piccolo da riempire per intero il tuo orizzonte, non parlarmi perché le tue parole non sono che le mie ma puoi cantare se vuoi quel canto infantile che chiama la madre, invisibile tra gli invisibili su di lei ho soffiato il mio alito perché realizzasse il mio sogno, le ho dato un volto di pietra, l'ho ammantata di stelle e cinta di fronde, le ho dato una voce perché senza parole cantasse la vita, le ho donato il mio canto e regalato il mio respiro perché tu ed io eravamo soli e il nostro era un unico sogno senza tempo, senza vita, senza morte, le ho dato un corpo fecondo perché potesse contenere ogni più piccolo frammento mortale e perché lo conservasse come un seme in fermento, seme di terra mortale ma eterno, penace come acqua che scava la sua via nelle rocce, poi ti ho forgiato come fuoco ma di lei ne ho fatto acqua, ti ho scolpito come legno di cedro e lei è la porta della mia casa, ti ho fatto saldo come roccia ma lei è la sola matrice perché io sono il canto ma lei è l'onda, io sono il germoglio ma lei, lei è il fiore, ora il giardino è pieno della mia rugiada, della mia aurora e quel frutto che ti ho dato in nutrimento non è che l'origine di questo mio sogno che tu in preda al morso della morte credesti peccato, tu aneli alla vita fino a morirne, ma io e soltanto io vado incontro alla morte per vivere ancora grazie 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 grazie